Zeus è considerato il dio della luce. Secondo i linguisti il suo nome sarebbe l'evoluzione di Dieus che è la divinità del cielo diurno secondo la religione proto-indo-europea. Da qui deriva anche la parola Dio. Ebbene in lingua albanese la radice di oltre a significare ancora oggi luce e giorno significa anche sapienza, die, ed è l'epiteto di tutte le divinità principali. Maurice Drone nel suo Le memorie di Zeus e decine di altri studiosi hanno scoperto che la lingua albanese conserva ancora oggi quella formula epica attribuita a Zeus in età preistorica, ovvero quella di padre celeste. Infatti in albanese ancora oggi Dio si dice Zot che secondo i linguisti è l'unione tra Zeu e At, quindi Dio e padre, esattamente come l'olfater dei nordici, Odino. E qui vediamo un composto in lingua proto-indo-europea corrispondere perfettamente all'albanese odierno. Un fatto molto interessante è che in lingua albanese di significa anche capra e uno può pensare ma cosa c'entra dia capra con Dio? Ebbene nell'antichità tutte le divinità principali erano associate alla capra. Zeus veniva nutrito dalla capra amaltea della quale il corno è diventato il corno dell'abbondanza. Il dio Marduk, che era il re degli dei babilonesi, era sempre rappresentato con una capra al suo fianco. Non a caso Michelangelo scolpì Mosè con due corna di capra e non a caso i più grandi strateghi mai esistiti, Alessandro Magno, Pirro de Piro e Skanderbeg d'Albania, avevano sopra il loro elmo due corna di capra. E non solo in albanese ma anche in lingua inglese Got, capra, suona identica a God, Dio. Possiamo affermare che non si tratta più di coincidenze. Basti guardare la madre di Achille, Teti, la ninfa del mare. In lingua albanese ancora oggi mare si dice deti, detion, mare nostro, esattamente come i romani chiamavano il mare mediterraneo, mare nostrum. Ci vediamo nel prossimo video con il racconto di Erodoto che avevo promesso un po' di tempo fa.